Ok, vado. Fagioli. Ehi dai, autonini e tuschione. Ma poi tu stai... Fagioli! Una mano fagiola. Ehi, mi faccio il blu vecchio. Non voglio mangiare. Ehi, mi sento. Italiano! Basta! E questo fagioli è buonissimo. E tutto non lo so. E vuole mangiare. E vuole mangiare. Questo è un chiave. E tutto non lo so. E si dice. Si dice fagioli. E tutto non lo so. E vuole mangiare. E vuole mangiare. E tutto non lo so. E vuole mangiare. E tutto non lo so. ok andiamo mamma dov'è i fagioli ok andiamo a contrarre se è lunga ehi dove lo contro fagioli e lì ok ehi dove lo contro fagioli lì ok ehi fagioli si grazie